I see the dawn of a new beginning This time, this time we can't go home Eccolo qua il nostro reattro Se lo prendi bello potente va Fammelo in diretta Vai, guarda come si guida Vai, si ciocca Eccolo Abbiamo anche il five che ci passa davanti Brocken ha la presa Eccolo Ed eccolo Dai ci sono No, basta questa e questa la riesci a regolare Guardalo, eccolo qua il maestro Brocken Inizia a prendere confidenza Vai No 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 Grazie per la visione!